Bortolussi, lei comunque è un uomo di centrosinistra, sta facendo l'assessore con Cacciari che ha speso molte parole sul suo conto, ancora un'ansia di oggi delle 18 del sindaco di Venezia. Perché questo centrosinistra sta facendo così fatica a trovare la quadra su un nome, qualunque sia questo nome? Cioè, li conosce un pochino tutti, credo, no? Quelli che partecipano. Ma perché le opzioni, per fortuna, sono più di una, diciamo. L'importante sarebbe decidere per tempo, c'è questo aspetto, ma il fatto che ci siano più persone a concorrere non è un fatto di per sé negativo. Gli scenari possono essere diversi. Per esempio, io dico sempre, se c'è la possibilità di una grande alleanza al nord, in tutto il nord, con l'UDC, probabilmente il PD apre degli scenari politici diversi. Cacciari dice in tutti i modi, in veto, cercare un accordo con l'UDC e puntare in ogni caso suggerebbe Bortolussi come candidato anti-Zaia. Massimo Cacciari da questi consigli al Partito Democratico in vista delle sfide regionali. È un'ansia di quest'oggi. Ma non può essere così. Dico, se lo scenario è un'alleanza con l'UDC del PD per tutto il nord, ha senso un candidato dell'UDC per un discorso che apre scenari nuovi. Fosse anche che qualcuno può prendere più voti di De Poli, la questione è un'alleanza proiettata al futuro che apre nuovi scenari. Se invece c'è un'alleanza diversa senza l'UDC, allora se puntano a un candidato che può smuovere altre realtà, pescare voti d'altra parte, allora può avere un senso anche il nome di Bortolussi. Se invece è un discorso stretto, di un'alleanza stretta PD con qualcun altro, è giusto che il candidato sia un candidato di bandiera.